Prima di guardare il balcone, la piscina o la vista sul mare, ci sono 5 documenti che possono salvarti da un errore molto costoso, perché quando compri una casa alle Canarie, il vero rischio non è sempre quello che vedi nelle foto. Il rischio può essere nascosto nel registro immobiliare, in un'ipoteca non cancellata, nei debiti condominiali, in problemi urbanistici o in un contratto di caparra firmato troppo in fretta. Quindi, se stai pensando di comprare una casa, un appartamento o un immobile da investimento alle Canarie, questo video è per te. Oggi ti spiegherò le imposte, i costi, i documenti e gli errori più comuni che devi conoscere prima di firmare qualsiasi cosa. Perché comprare un immobile non significa solo trovare la casa giusta, significa comprare in sicurezza. La prima cosa che devi capire è la differenza tra comprare un immobile nuovo e comprare un immobile di seconda mano, perché le imposte non sono le stesse. E questo è uno dei primi errori che molti compratori fanno quando iniziano a calcolare il costo reale dell'operazione. Se compri un immobile nuovo direttamente da un costruttore o da un promotore immobiliare, l'operazione è normalmente soggetta a IGIC, cioè la imposta indiretta delle Isole Canarie, e in molti casi bisogna considerare anche la imposta sugli atti giuridici documentati. Invece, se compri un immobile usato da un venditore privato, l'operazione è normalmente soggetta all'imposta sulle trasmissioni patrimoniali, e questa differenza è molto importante perché incide sul tuo budget fin dall'inizio. Molte persone guardano solo il prezzo di vendita, vedono il prezzo sul portale immobiliari, calcolano il mutuo, calcolano la caparra, ma dimenticano che il costo finale per comprare una casa è sempre più alto del prezzo dell'immobile. Devi considerare le imposte, notaio, registri immobiliari, eventuali commissioni dell'agenzia, costi bancari, perizia se c'è un mutuo e, a volte, anche costi di traduzione o assistenza legale, soprattutto per i compratori stranieri. Quindi, prima di fare un'offerta, prima di firmare una prenotazione e sicuramente prima di firmare un contratto di caparra, devi sapere se stai comprando un immobile nuovo o un immobile di seconda mano, perché questo determina il trattamento fiscale dell'operazione e ti aiuterà anche a capire quanti soldi ti servono realmente per completare l'acquisto in modo sicuro. E una volta capito se stai comprando un immobile nuovo o un immobile di seconda mano, la domanda successiva è molto semplice. Quanto ti costerà davvero questa operazione? Perché il prezzo che vedi nell'annuncio immobiliare non è il costo finale dell'acquisto. Se compri un immobile di seconda mano alle Canarie, normalmente dovrai considerare l'imposta sulle trasmissioni patrimoniali e, come riferimento generale, l'aliquota ordinaria per le compravendite immobiliari alle Canarie è attualmente nel 6,5%. Ma questo non significa che tutti i compratori paghino sempre esattamente la stessa cosa, perché possono esistere aliquote ridotte in base al compratore, al tipo dell'immobile, al fatto che diventi abitazione principale ed ad altri requisiti previsti dalla legge. Se invece compri un immobile nuovo da un costruttore o da un promotore immobiliare, l'operazione sarà normalmente soggetta a IGIC invece che alla imposta sulle trasmissioni patrimoniali. E potrebbe essere necessario considerare anche l'imposta sugli atti giuridici documentati, soprattutto quando l'acquisto viene formalizzato con atto pubblico e l'operazione rientra nei casi previsti dalla normativa. Però le imposte sono solo una parte del budget. Devi considerare anche il notaio, registri immobiliari, eventuali commissioni dell'agenzia, perizia se c'è un mutuo, costi bancari, traduzioni, consulenza legale e in alcuni casi il costo di una procura notarile se il compratore non può venire in Spagna a firmare personalmente. Per questo consiglio sempre di preparare un budget completo dell'operazione prima di firmare qualsiasi documento. Non solo il prezzo dell'immobile, non solo la caparra, ma l'importo totale necessario per completare l'acquisto in modo sicuro. Perché una delle situazioni peggiori per un compratore è scoprire troppo tardi che l'immobile era accessibile, ma l'operazione completa no. E questo ci porta a un altro punto molto importante, soprattutto se sei compratore straniero, perché comprare un immobile alle Canarie non significa solo scegliere la casa e avere il denaro disponibile. Devi anche essere pronto dal punto di vista amministrativo e bancario. Il primo elemento fondamentale è il NIE, cioè il numero di identificazione dello straniero in Spagna. Senza questo numero normalmente non potrai completare l'acquisto, pagare le imposte o comparire correttamente nel sistema giuridico e fiscale spagnolo.
Quindi, se non sei spagnolo e stai pensando di comprare un immobile, non lasciare il NIE all'ultimo momento, perché un ritardo nel NIE può ritardare tutta l'operazione. Il secondo punto è il conto bancario. In molti casi avere un conto bancario spagnolo può rendere il processo molto più semplice, soprattutto per i pagamenti, le imposte, le utenze, le spese condominiali e le future spese degli immobili. E il terzo punto, sempre più importante, è l'origine dei fondi, cioè da dove arriva il denaro, perché la banca, il notaio o il professionista coinvolti nell'operazione possono chiederti di giustificare l'origine dei fondi. Questo può includere risparmi, stipendio, dividendi, vendita di un altro immobile, redditi di una società, eredità o altre fonti legittime. E non si tratta solo di una formalità, fa parte dei controlli contro il riciclaggio di denaro applicabili nelle operazioni immobiliari. Quindi, se stai comprando all'estero, è meglio preparare questa documentazione prima di inviare grandi somme di denaro o prima di firmare un contratto di caparra, perché avere il denaro non è semplicemente sufficiente. Devi anche poterlo spiegare, documentare e trasferire correttamente. Ed è per questo che un acquisto sicuro non si improvvisa all'ultimo momento. Si prepara passo dopo passo prima della firma. Prima di continuare, facciamo una breve pausa. Se stai pensando di comprare un immobile alle Canarie e vuoi evitare errori prima di firmare un contratto di caparra, da Fiscal Tax Canarie oppure da comprare casa alle Canarie, possiamo aiutarti a controllare l'operazione prima che il problema si presenti. Possiamo verificare le imposte, la documentazione, la struttura dell'acquisto, le implicazioni fiscali e i principali rischi prima che tu impegni il tuo denaro. Questo è particolarmente importante se compri dall'estero, se non conosci bene il sistema spagnolo o se compri per investimento, per affittare o per trasferirti in futuro, perché il momento migliore per chiedere consulenza non è quando il problema è già sul tavolo, è prima di firmare, prima di trasferire denaro e prima di accettare condizioni che forse non comprendi completamente. Quindi, se stai pensando di comprare una casa, un appartamento, un bungalow o un immobile da investimento alle Canarie, contatta Fiscal Tax Canarie oppure comprare casa alle Canarie e ti aiuteremo a controllare l'operazione con una prospettiva fiscale e legale chiara. Adesso continuiamo con un altro punto fondamentale per il compratore straniero: 5 documenti da controllare prima da firmare. E una volta che il compratore è pronto dal punto di vista finanziario, bancario e amministrativo, arriviamo alla parte più importante dell'operazione: i documenti, perché prima di firmare un contratto di caparra, prima di trasferire denaro e prima di impegnarti nell'acquisto, devi sapere esattamente cosa stai comprando. Il primo documento da controllare è la visura del registro immobiliare, che in Spagna si chiama nota simple. Questo documento permette di verificare che il proprietario legale, se l'immobile ha una ipoteca, se esistono gravami, limitazioni, diritti di uso, pignoramenti o qualsiasi altro elemento registrato che possa incidere sull'acquisto. Ed è fondamentale perché la persona che vende deve avere realmente il diritto di vendere e l'immobile deve essere trasferito nelle condizioni giuridiche che ti aspetti. Il secondo documento riguarda il condominio, soprattutto se stai comprando un appartamento, un bungalow o un immobile all'interno di un complesso residenziale. Devi sapere che ci sono spese condominiali non pagate, quote straordinarie, controversie legali, restrizioni o regole condominiali che possano limitare l'uso dell'immobile. Il terzo punto è controllare le imposte locali e le utenze, per esempio l'imposta sull'immobile, la tassa sui rifiuti, acqua, luce e altre spese ricorrenti, perché a volte il problema non è solo il prezzo di acquisto, il problema è quanto ti costerà mantenere quell'immobile ogni anno dopo l'acquisto. Il quarto punto è la situazione urbanistica e questo è particolarmente importante alle Canarie perché puoi trovare immobili con ampliamenti, terrazze chiuse, garaggi trasformati, lavori mai dichiarati correttamente o immobili situati in zone dove l'uso consentito deve essere verificato con molta attenzione. Il quinto documento è il contratto di caparra stesso, il contratto che molti compratori firmano troppo in fretta per paura di perdere l'immobile. Ma questo contratto non è una semplice prenotazione, può definire il prezzo, le scadenze, le condizioni, le conseguenze se una delle parti non completa l'acquisto, cosa succede se il mutuo non viene approvato, quali immobili sono inclusi, chi paga ogni spesa e se l'immobile deve essere consegnato libero da gravami, inquilini o occupanti. Quindi, prima di firmare qualsiasi cosa, ricorda questo: il problema non è firmare un contratto di caparra, il problema è firmarlo prima di aver capito i documenti, perché una volta firmato e trasferito il denaro, negoziare diventa molto più difficile.
E dopo aver controllato i documenti, c'è un'altra domanda che ogni compratore dovrebbe farsi prima di completare l'acquisto. Qual è il vero obiettivo di questo immobile? Perché comprare una casa per viverci non è la stessa cosa che comprare un immobile da affittare. E comprare un immobile come investimento a lungo termine non è la stessa cosa che comprarlo per affitti turistici o uso vacacionali. Se compri l'immobile per viverci, le domande principali sono normalmente diverse. Vorrai sapere se l'immobile può diventare la tua abitazione principale, quali imposte si applicano, se puoi accedere a qualche aliquota ridotta, quanto costerà il mutuo, quali sono le spese condominiali e se l'immobile è adatto dal punto di vista legale e pratico alla tua vita quotidiana. Ma se compri per affittare l'immobile a lungo termine, l'analisi cambia completamente. In questo caso devi calcolare la redditività netta reale, non solo il canone che pensi di incassare, ma anche imposte, spese condominiali, riparazioni, assicurazioni, manutenzioni, eventuali periodi senza inquilini e trattamento fiscale dei redditi da locazione. E se la tua idea è comprare per affitto turistico o uso vacacionale, allora devi essere ancora più prudente perché non tutti gli appartamenti belli alle Canarie possono essere utilizzati automaticamente come immobili turistici. Devi verificare la situazione urbanistica, le regole del condominio, la normativa turistica, l'uso consentito dell'immobile e se l'attività è legalmente possibile in quel caso specifico. Ed è proprio qui che molti investitori commettono errori. Calcolano il reddito che vorrebbero ottenere, ma non controllano se l'immobile può generare legalmente quel reddito. Per questo, l'obiettivo dell'acquisto deve essere chiaro prima di firmare, perché lo stesso immobile può essere una buona casa, un cattivo investimento d'affitto o un progetto turistico rischioso a seconda della situazione legale, fiscale e urbanistica. Quindi, prima di comprare, non chiederti solo se l'immobile ti piace. Chiediti cosa vuoi farci e se i documenti, i numeri e la legge sostengono davvero quel piano. E questo ci porta alla parte finale del video. Gli errori più comuni che i compratori commettono quando acquistano un immobile alle Canarie. E il primo errore è molto semplice. Innamorarsi dell'immobile prima di controllare i documenti. Succede continuamente. Il compratore vede la terrazza, la piscina, la vista a mare, la posizione, il possibile reddito d'affitto ed emotivamente la decisione è già presa. Però i documenti non sono ancora stati controllati e questo è pericoloso perché un immobile bellissimo può comunque avere problemi legali, fiscali, urbanistici o finanziari. Il secondo errore è firmare un contratto di caparra troppo velocemente. Molti compratori firmano perché hanno paura di perdere l'immobile, ma non capiscono pienamente cosa stanno firmando. Cosa succede se il mutuo non viene approvato? Cosa succede se il venditore non riesce a cancellare un gravame? Cosa succede se l'immobile ha un problema urbanistico? O cosa succede se il compratore cambia idea? Il terzo errore è calcolare solo il prezzo di acquisto e non il costo totale dell'operazione, perché imposte, notaio, registro immobiliare, costi bancari, perizia, consulenza legale, traduzione e spese future possono cambiare completamente il budget reale. Il quarto errore è pensare che qualsiasi immobile possa essere affittato o utilizzato per affitti turistici e questo è particolarmente rischioso per gli investitori perché l'immobile può sembrare perfetto per l'uso turistico ma le regole del condominio, la situazione urbanistica o la normativa applicabile possono limitare o persino impedire quell'uso. Il quinto errore è non preparare in anticipo il NIE, conto bancario e la documentazione sull'origine dei fondi, soprattutto quando il compratore è straniero e il denaro arriva da un altro paese. E il sesto errore è cercare di risolvere tutto dopo aver firmato, quando il compratore haya trasferito il denaro e ha molto meno potere negoziale. Quindi il messaggio fondamentale è questo: non aspettare che il problema sia già sul tavolo. Controlla l'immobile prima di firmare, controlla i documenti prima di trasferire denaro e assicurati che la situazione legale, fiscale e finanziaria sostenga davvero l'acquisto che vuoi fare. E se devi ricordare solo una cosa di questo video, ricordate di questo. Comprare un immobile alle Canarie non significa solo trovare una bella casa, un buon prezzo o una bella vista. Significa capire cosa stai comprando prima di impegnare il tuo denaro. Perché una volta firmato il contratto di caparra, una volta trasferiti i soldi e una volta iniziati i termini dell'operazione, risolvere i problemi diventa molto più difficile. Per questo, il momento migliore per controllare l'operazione non è dopo che il problema è apparso.
e prima di firmare il contratto di caparra, prima di accettare condizioni che forse non hai compreso completamente e prima di pensare che sia tutto a posto solo perché l'immobile sembra perfetto nelle foto. Quindi se stai pensando di comprare una casa, un appartamento o un bungalow o un immobile di investimento alle Canarie, possiamo aiutarti a controllare l'operazione prima della firma. Possiamo verificare le imposte, i documenti, i rischi, la struttura dell'acquisto e i principali aspetti da chiarire prima di trasferire denaro, perché il nostro obiettivo non è solo aiutarti a comprare, il nostro obiettivo è aiutarti a comprare in sicurezza. E ricorda, prima di guardare solo il balcone, la piscina o la vista sul mare, controlla i documenti, perché quei documenti possono salvarti da un errore molto costoso.